La rabbia serra le mascelle, spacca i denti e taglia le gengive. Sopra le poltrone stesse facce l'antico regime. Qua tornano i fasci, tempi duri, eppure c'è chi ride se quattro galline battibeccano per il becchime. Vestiti in nero come becchini, miriamo alla testa come cecchini. Ribaltiamo tutto già dal mic check. Ciccio tieniti il cachet, sai che c'è crisi. Ma take it easy, siamo abituati. Siamo i figli rinnegati del boom economico. Qua c'è rimasto solo l'odio e ve lo diamo a gratis. In fondo è tutto così bello che mi viene il vomito. È tutto a posto come al solito, ma i ragazzini pippano l'intonaco e i celerini sgombrano lo sciopero. Ma questi cantantini finalmente scopano e quest'anno va di moda il bullo con il cuore morbido, quel tipo che faceva brutto e sotto sotto innocuo. Ma lo scenario in fondo è tutto così tragicomico. Ma il punto è che rappi di merda e dai la colpa al fonico. E poi alla fine il pezzo non è male, lo sentiremo quest'estate lungo le autostrade. Peccato che non dica un cazzo e suoni sempre uguale, come le parole di un parlamentare. Bruxismo.